Cari casertani, buonasera. Siamo a Via Montessori a Caserta, nei pressi della stazione. Qui alle mie spalle possiamo identificare il sito dove è previsto, o almeno sembrerebbe così, la costruzione del biodigestore voluto dall'amministrazione uscente targata Marino. Diciamo sembrerebbe perché ci sono voci discordanti al riguardo. Noi prendiamo per buono semplicemente quelli che sono gli atti che sono stati portati avanti dall'amministrazione Marino, che individuano questa location per la costruzione del biodigestore. Noi siamo fortemente contrari a questa location per questa struttura, per due motivi. Sicuramente, come già tutti dicono, ma insomma mi sembra abbastanza chiaro, la vicinanza alla Reggia di Caserta, circa 500 metri, ma con somma meraviglia, visto che in Consiglio Comunale ho trattato più volte questo tema, a differenza di chi oggi si erge ad essere qualcosa di nuovo e i suoi consiglieri, mi riferisco al candidato della Lega Nord a Caserta, i suoi consiglieri in Consiglio Comunale sono spesso mancati volutamente per far mancare il numero legale in tantissime occasioni. Diciamo anche che si parla solo della Reggia, ma evidentemente non si conosce bene il territorio, pur volendosi candidare a sindaco, visto e considerato che forse il problema, sì il monumento, con tutto il rispetto, ma qui c'è un caseggiato. Ci sono decine di famiglie che abitano in questa zona e non sono nemmeno a 500 metri, ma probabilmente a 50 metri di distanza dal costruendo biodigestore. Questo ritengo sia un fattore importantissimo da tenere in considerazione, perché si sente parlare solo della Reggia di Caserta, che ribadisco è giusto, la distanza dalla Reggia di Caserta da tenere in considerazione per il turismo, per una questione di immagine, ma ci si dimentica completamente di chi abita qui. Siccome a titolo personale, come Città Futura in questi anni in Consiglio Comunale mi sono interessato alle problematiche di questo quartiere, trovo davvero assurdo e strumentale il comportamento di quei candidati che nemmeno conoscono la zona e parlano solo di Reggia di Caserta e non degli abitanti da tutelare, che ritengo sono i nostri elettori e quindi devono essere in primis quelli a essere tutelati sia per la salute sia per l'immagine del loro quartiere. Siamo alle battute comiche finali, abbiamo sentore di rumors che ci indicano un cambio di direzione dell'amministrazione comunale attuale in merito all'insediamento del biodigestore in località Ponte Selice, comiche che si trasformano in farsa quando, non avendo nessun atto, il candidato della Lega si intesta una vittoria adducendo il fatto che da 3 anni ormai che porta avanti una battaglia contro l'allocazione del biodigestore in questa località. Ci sarebbe da ridere, ma purtroppo la farsa è tragedia, perché ci rendiamo conto che la politica intesa nel senso più nobile del termine ormai a Caserta non esiste più, esiste solo politica di piccolo cabotaggio. Noi come partito meridionalista in linea di principio non siamo contrari a quello che può essere una struttura del genere, una struttura che però deve avere determinati requisiti. I requisiti non li dico certo io, ma li dice il regolamento regionale sui rifiuti. Sicuramente queste strutture vanno realizzate in aree industriali, Ponte Selice è un'area industriale, però va realizzata in un'area dove non ci sono dei tessuti urbani abbastanza intensi. Ponte Selice è contornata da tessuto urbano, che non è solo via Mondo e via Montessori, diciamo tutte le strade limitrofe, ma è tutto il tessuto urbano di Casagiove, il tessuto urbano di San Nicola la Strada, e quindi già di per sé questa è un'area non adatta all'insediamento di un biodigestore. Inoltre il regolamento stesso dice che deve essere lontano da aree di interesse artistico, storico e architettonico. È ovvio, lo sappiamo ormai tutti, che vuole sorgere a 500 metri dalla Reggia. È meno conosciuto il fatto che l'allocazione del biodigestore in località Ponte Selice è all'interno di un'area vincolata, perché rientra entro i 500 metri del vincolo di Viale Carlo III. Teoricamente dovrebbe avere il nulla osta della sovrintendenza. Ad oggi, perdonate l'ignoranza, ma non abbiamo ancora nessun documento che provi l'autorizzazione o il diniego da parte della sovrintendenza. Cosa dire?
Noi ci aspettiamo fatti. Se effettivamente l'amministrazione comunale attuale ha cambiato idea, lo dimostri facendo quelli che sono gli atti conseguenziali. Attività che ha fatto il consigliere Bove sin dall'inizio insieme al comitato Viamondo, sollecitato, ma è il consigliere che poi ha fatto interrogazioni che, voglio dire, perlomeno a mia conoscenza non sono mai state attese dal Consiglio Comunale. Tutto qui. Non vogliamo il biodigestore qui a Ponte Selice, le soluzioni ci sono e ci sono altre zone che possono essere evocate a questo tipo di attività. Chiediamo ancora una volta e ancora con più forza il ritiro della delibera che individua Ponte Selice come zona per allocare questo biodigestore.